Stavo pensando che ho visto Crozza oggi, me l'ha fatto vedere. Tanto non sbaglio le date, le citazioni. Però posso dire, anche questa è identità veneta, no? Si sente favellare anche in Veneto, quindi grazie a Crozza, per aver dedicato un cammeo anche al Veneto. Come si dice, no? Per usare una citazione è quello che uno strozza ingrassa, no? Però noi non mangiamo i gatti. Allora, le...